Il derby tra Agnone e Campobasso della penultima di campionato va agli Altomolisani con il più classico dei punteggi. Decidono i gol di Margarita e Ragazzu. Arrivati nel primo tempo si gioca di fronte ad una cornice di pubblico di circa 1000 spettatori. Indetta la giornata granata al Civitelle. Inizio che sembra essere abbastanza equilibrato. Lo 0-0 viene spezzato al 22esimo. Il Campobasso si addormenta dopo aver battuto una punizione gentile. Serve benissimo sul tempo. Un pallone a Margarita. Progressione importante prima del gran tiro che vale il vantaggio dei locali. L'Agnone viaggia sulle ali dell'entusiasmo mentre il Campobasso stenta a costruire occasioni da rete. Al 25esimo cross disegnato da Margarita, testa di Cassese, che non crea problemi. A Palumbo dalla parte opposta. Mettere in mezzo è grazioso. Corregge Martiniello, compresa di Campanico. Nel finale di tempo il raddoppio Granata. Angolo calciato da Margarita. Salta sul secondo palo Ragazzo con Frabotta, che è assente nella marcatura. La squadra di Del Grosso mette al sicuro il risultato. Anche perché nel secondo tempo la cronaca del match sarà davvero povera di spunti. Il Campobasso non riesce a mutare l'inerzia della partita. Al 25esimo Gran Sinistro scagliato da Grazioso. Altrettanto importante la risposta del portiere di casa. Nelle battute finali di gara, l'intervento scomposto di esposito del Campobasso sul classe 98 guida. Il signor Foresta di Nola gli mostra il rosso diretto. In pratica per il difensore del Campobasso il campionato finisce qui. Proprio allo scadere. Punizione di Fazio allontana Rullo. Palla raccolta da Martiniello, che chiude con un tiro di poco a lato. Il derby termina fra l'entusiasmo del numeroso pubblico del Civitelle che festeggia, grazie a questo successo, l'ingresso nella griglia playoff. I Granata chiuderanno la stagione all'Aragona di Vasto. Il Campobasso, ormai con la testa in vacanza, si congeda domeniche in casa contro il Pesaro prima di concentrarsi sui gravi problemi societari che già ora invadono la cronaca sicuramente più delle stesse partite.